Greci, Arabi, Normanni, pure loro sono venuti qua, mica scemi, con sto panorama, nata stagione sta per cominciare, e io vi voglio a Rumassi, simono o no Calabrese? Sì! Sole, mare, arte, tradizione, in Calabria c'è tutto, ma, guagno, siete disposta a metterci questo? Sì! Calabria, noi ci mettiamo il cuore!